Assumiamo regolarmente acqua bevendo, ma parte di questa viene garantita anche dal cibo che consumiamo nell'arco di tutta la vita. Come influenza quindi il nostro sviluppo e poi la maturazione? Noi iniziamo la nostra vita, la nostra esperienza di vita immersi in un liquido, il liquido amniotico, e il fatto di assorbire liquidi in maniera sufficiente durante l'arco di tutti i giorni della nostra vita è fondamentale non solo per la salute di ogni giorno, ma anche per come ci prepareremo a maturare in armonia. Quindi assorbire i liquidi durante la giornata è fondamentale, il grosso dei liquidi evidentemente viene dall'acqua che beviamo, ma anche dalle altri tipi di bevande e viene anche dal cibo. Noi dobbiamo, soprattutto dalle verdure, soprattutto dalla frutta, noi dobbiamo prestare attenzione a quanto liquido ingeriamo durante la giornata, perché sulla base di varie segnalazioni che ci arrivano dal nostro corpo possiamo capire facilmente se siamo sufficientemente idratati o no a seconda dello stile di vita che abbiamo e della stagione in cui siamo. È fondamentale perché una cattiva idratazione ci condiziona le singole giornate, ma ci condiziona anche nel medio-lungo termine, anche sul tempo, come andremo a vivere in vecchiaia. L'acqua è importantissima dal punto di vista nutritivo. Basti pensare che appena nati siamo composti all'80% da acqua, mentre in età adulta per circa il 70%. Anche le ossa contengono acqua, per circa il 30% del loro peso. I muscoli ne sono composti per buona parte e persino il cervello è annacquato, al 75%. L'apporto di acqua è regolato dal cosiddetto bilancio idrico, cioè quanta entra e quanta esce dall'organismo. Le entrate vengono regolate dal meccanismo della stimolazione della sete, mentre in condizioni normali circa il 60% delle uscite è garantito dall'urina. Ma le uscite possono anche aumentare in particolari occasioni. Queste uscite aumentano in presenza di attività fisica o negli stati febbrili corporei. Ma quante sono le entrate e quante le uscite? Le quantità variano in base al sesso e al peso, ma mediamente per una persona di 70 kg si parla di entrate per 2550 ml al giorno, di cui la metà si assume bevendo, un litro dovrebbe provenire dagli alimenti e 350 ml sono di acqua metabolica, cioè l'acqua che produce il nostro organismo nei processi biochimici di trasformazione dei nutrimenti.